Sono emozionato, oggi è tuo compleanno e vorrei farti tanti auguri Anna, tanti auguri alla tua festa, guarda che torta che ho preparato, Anna posso venire alla tua festa, guarda che io posso farti divertire e cantare tante canzoncine, sai Anna posso venire alla tua festa, buon compleanno! Grazie a tutti!